Ho paura. La reazione a caldo di una residente di Brusegana, la tensione qui alle stelle dopo che un nordafricano è uscito nel giardino del suo condominio e ha esploso in aria alcuni colpi con una scacciacani. La scena vista e ripresa da un altro cittadino ha creato subito il panico. Immediatamente sul posto sono arrivate 2 pattuglie dei carabinieri e anche il nucleo antiterrorismo che hanno accerchiato lo straniero. Naturalmente non era in condizioni psichiche totalmente e apprezzabilmente positive. Si tratta di un cittadino libico regolare in Italia che ha usato una pistola scacciacani senza tappo rosso per seminare il panico. Pare abbia gridato anche delle frasi legate al figlio che non vede da tempo. Era in evidente stato confusionale, forse alterato dall'alcol. Ha reagito all'intervento dei militari e per questo è stato arrestato per resistenza pubblico ufficiale e denunciato per violazione della legge sulle armi. Un episodio avvenuto a poche ore di distanza dagli attentati di Londra e agli incidenti di Torino. La tensione è alta anche qui a Padova e basta una scintilla per scatenare il panico. Quindi uno che va fuori con lo spacciacani, che sia di pelle nera o che sia di pelle bianca, fa una stupidaggine, insomma. Penso che la testa deve rimanere ben salda in questi momenti e quindi non lasciarsi prendere dal panico e valutare le cose per quello che sono sempre. Che quello che è successo a Torino è frutto di una bella tensione che c'è in giro. Però queste persone esistono e il caldo, magari l'alcol e tanti altri fattori portano a questi fatti. È un po' più preoccupato? Sì, certo, quello sì. Al giorno d'oggi succedono di tutto, di tutto. Non si può neanche più uscire alla sera. Una volta uscivo andavo a mangiare il gelato e tutto, adesso basta. Ma senz'altro che sono preoccupato, perché sono cose che non dovrebbero succedere. Purtroppo noi non possiamo far male.